Da oggi la città di Favara ha un nuovo cittadino, un cittadino onorario, un cittadino importante, il Milite Ignoto. Il comune di Favara, come altri 3.500 comuni italiani, aderendo all'iniziativa dell'ANCI, ha dato la cittadinanza onoraria a questo militare mai conosciuto, mai ritornato in patria, che però rappresenta tutti quelli che hanno combattuto per dare la libertà non solo in Italia ma al mondo. Una coincidenza con il centenario del monumento ai caduti che rappresenta e simboleggia Favara. Oggi la manifestazione voluta dall'associazione Penna Sottile è sponsorizzata e sposata in pieno dal comune di Favara, che ha deliberato in tal senso. Sì, questo è un momento di orgoglio di tutta Favara, non solo di Penna Sottile, e voglio ringraziare il comune, il sindaco e il comune di Favara, l'associazione Società Agrigentina di Storia Patria e l'Arma dei Carabinieri, ovviamente la prefettura, che hanno collaborato nella realizzazione di quest'opera. Dicevo, è un orgoglio di Favara, perché ricordare i propri antenati, specialmente se si sono sacrificati per noi, occorreva ricordarlo nella ricorrenza del nostro centenario del monumento ai caduti, primo in assoluto fra i comuni della regione siciliana. Che vuol dire dare la cittadinanza onoraria al Milite Ignoto? Significa fare in modo che il Milite Ignoto rappresenta tutti noi, e quindi noi non vogliamo che sia ignoto, ma nella sua mancata conoscenza in quanto persona, rappresentarci tutti in quanto cittadini italiani. Un momento importante per Favara, che cade appunto a 100 anni dalla realizzazione di questo monumento dedicato ai caduti favaresi, ai 182 caduti favaresi. Un momento in cui si parla di pace, di storia e di memoria. Una pace che è sempre più necessaria in Europa, un'Europa che ha visto proprio durante la Prima Guerra Mondiale un numero esagerato di vittime, un'Europa che ha bisogno di pace e che non vuole più che alle sue porte continuino quegli scempi che stiamo vedendo tutti i giorni. Che significato ha la cittadinanza onoraria al Milite Ignoto? Favara si unisce ai 3.500 comuni d'Italia che hanno già deliberato questa cittadinanza. Il Milite Ignoto è l'italiano che è caduto in guerra, il Milite Ignoto è quel figlio di mamma, è quel nostro parente che non è mai più tornato, e non è tornato per difendere il confine, per difendere gli altri italiani, per difendere un'identità che ancora oggi è viva dietro il tricolore, il verde, bianco e rosso. In primo piano, come al solito, gli studenti dell'Istituto Comprensivo Falcone e Borsellino, non solo sui banchi per matematica italiano, ma anche qui in piazza per fare giornalismo. Oggi col progetto giornale qui in piazza abbiamo partecipato a questa manifestazione con il giornale Albero, e ora con delle foto e dei filmati racconteremo questa bellissima manifestazione. Da oggi è un gesto simbolico importante. Diamo dignità a tutti quei nostri connazionali, ma anche stranieri, che hanno lottato e combattuto nelle guerre che si sono succedute nel secolo scorso e che purtroppo, ahimè, vediamo anche oggi. È un riconoscimento per dire un grazie e riconoscere il valore di quello che tutti i militari hanno fatto, purtroppo morendo molti, sacrificandosi altri. Ci sembrava doveroso riconoscere loro un momento della città, ed era anche un momento per ricordare nel centenario del monumento dei caduti tutti i nostri concittadini che sono morti in guerra. Favara ha dato tanto per la prima e la seconda guerra mondiale. Favara ha dato tantissimo, oltre a un punto di vista numerico, ma anche di intelligenze, di persone preparate che si sono adoperate per la patria. Ha dato tantissimo con i propri figli, ha dato tantissimo anche nella lotta di liberazione con tutti i partigiani che noi ogni anno ricordiamo. È sempre stata una città vitale, che ha saputo rispondere quando viene chiamata in causa, con la presenza, con l'impegno e con la passione. Oggi è una giornata di festa, abbiamo avuto la possibilità, l'opportunità, la cosa più importante, di ricordare ai nostri giovani gli orrori della guerra e il sacrificio di tanti italiani.